Mark sospirò e guardò il cielo notturno. Era in piedi sul tetto del suo condominio a 4 piani. A volte a Mark piaceva star lì a riflettere, perché era un posto silenzioso e tranquillo. Guardando in basso poteva vedere il consueto trambusto quotidiano e la vita frenetica della gente di città, ma se guardava su vedeva il cielo e talvolta riusciva a vedere anche la luna piena e le stelle. Mark camminava lungo la ringhiera del tetto, in modo da evitare di precipitare di sotto. Si stava facendo tardi e presto sarebbe rientrato nel suo appartamento, quando qualcosa catturò la sua attenzione. Vide un oggetto fluttuare nell'aria, a pochi metri di distanza. Mark si avvicinò e vide che si trattava di una pagina del quotidiano di quel giorno. Lo raccolse, poi lesse il titolo, che introduceva la notizia in prima pagina. Giovane uomo trovato morto nei pressi del bosco. Proprio oggi, John Parker, 20 anni, è stato trovato morto vicino ai boschi nella zona nord. La sua famiglia ha dichiarato che il giovane non avesse veri nemici, ma anche che era un attaccabrighe. Ciononostante non hanno idea di chi avrebbe potuto volerlo morto. Sembra che la causa della morte sia stata un'emorragia. Le ferite ritrovate sul corpo sembravano inferte da un animale di grandi dimensioni, fino a che non è stato trovato un simbolo inciso sulla fronte dell'uomo. Il simbolo era... Mark buttò via il giornale. Non voleva che un articolo come quello rovinasse la sua notte. Camminò lungo il bordo del tetto, scorrendo con una mano sulla ringhiera, continuando a guardare il cielo. 20 anni. Era molto giovane. Si sentì dispiaciuto per quel ragazzo, visto che lui era vicino al 30. Pensò a tutte quelle cose che il ragazzo non sarebbe più stato in grado di fare, ora che se n'era andato. Mark cercò di levarsi quel pensiero dalla testa, perché non voleva deprimersi. Senza accorgersene, la sua mano aveva portato una scatola di cartone vuota che si trovava appoggiata sul bordo. Aveva cercato di afferrarla prima che precipitasse, ma fu troppo tardi. Ormai era caduta di sotto. Quando guardò giù, gli sembrò strano di non vedere più le macchine per strada, ma solo un'unica persona che stava camminando sul marciapiede. «Ehi, attenzione!» disse per richiamare la sua attenzione, ma era stato troppo tardi. La scatola colpì la testa del tizio. Per fortuna era fatta di cartone ed era pure vuota. Si stava preparando per scusarsi, quando accadde qualcosa che gli fece raggelare il sangue nelle vene. La persona sul marciapiede aveva alzato lo sguardo. Indossava una felpa col cappuccio nera e una sciarpa a righe bianche e nere, ma ovviamente non era stato quello a spaventarlo, semmai la particolare maschera che quella persona indossava. Metà era nera come la pece e l'altra metà era di un bianco brillante. Quando finalmente riuscì a riprendere possesso delle sue facoltà mentali, iniziò a gridare le sue scuse, mentre allo stesso tempo cercava di spiegarsi nella sua testa che, forse, quel ragazzo era appena tornato da una qualche festa in maschera e questa era la ragione per cui stava indossando quella maschera inquietante, quando ancora una volta rimase congelato da quello che vide. L'uomo disse qualcosa che Mark non riuscì a sentire e poi saltò sul muro. Cominciò ad arrampicarsi sulla parete di mattoni dell'edificio come un ragno oppure come una lucertola. Mark rimase pietrificato, a bocca spalancata e con la parte razionale del suo cervello che stava cercando di dare un senso a quello che i suoi occhi stavano vedendo in quel momento. Lo strano tizio, no, anzi, il mostro, raggiunse la cima del palazzo e si appollaiò sulla ringhiera. Mark ora riusciva a spiegarsi come avesse fatto a scalare l'edificio così facilmente. Indossava un paio di guanti bianchi e dalla stoffa, per ogni dito, fuoriusciva un lunghissimo artiglio nero, simile a quello di un gatto. Notò anche che la sua maschera aveva un'espressione, ma solo su una parte. Sul lato bianco c'era la forma di un occhio arrabbiato e la bocca era incurvata in una smorfia. Si erano appena lanciati un'occhiata. Tutto era successo in pochi secondi e a Mark sembrava già essere passata un'eternità. Poi accadde ancora qualcosa di strano. La maschera del mostro cambiò. La bocca e l'occhio arrabbiati scomparvero e sul lato nero della maschera apparve un occhio felice e uno strambo sorriso. Il mostro inclinò di lato la testa e disse: «Vuoi giocare con me?» Mark urlò e corse verso la porta di metallo che conduceva verso l'interno dell'edificio. Pregò che quel mostro non lo inseguisse.
Raggiunse la porta e la spalancò, poi la richiuse con violenza alle sue spalle. Ansimando si appoggiò contro di essa per tenerla chiusa. Qualche momento dopo si chiese se il mostro fosse ancora lì e perché non avesse cercato di forzare la porta per aprirla. Non aveva la minima idea di cosa gli avesse detto, ma c'era stato qualcosa di strano nel modo in cui gli aveva detto quelle parole sconosciute. Era sembrato allegro e giocoso, ma anche cattivo e malevolo. Mark raccolse tutto il suo coraggio e decise di aprire la porta. Appoggiando una mano alla maniglia, prese un respiro profondo e poi aprì lentamente la porta, pronto ad accogliere qualsiasi cosa vi avesse trovato dall'altra parte. Mark si aspettò di ritrovarsi faccia a faccia con quella strana maschera. Invece vide che il mostro era rimasto lì dove lo aveva lasciato, seduto sul bordo del tetto, con quel suo sorriso strano stampato in viso. Il mostro disse ancora: "Vuoi giocare? Io voglio che tu giochi con me." Mark sbatté di nuovo la porta dietro di sé. Si lasciò crollare sulle ginocchia e si sedette sul pavimento. Non gli piaceva il modo in cui quel mostro gli aveva parlato. Rimase seduto per un po', cercando di dare un senso a quello che gli era successo. Ormai si era fatto tardi e iniziò a credere che forse si era addormentato sul tetto e aveva avuto un incubo. Decise di verificare ancora una volta. Mark si alzò in piedi e aprì lentamente la porta. Una parte di lui aveva il terrore che il mostro potesse trovarsi ancora lì dove l'aveva lasciato, mentre l'altra parte della sua testa gli diceva che si trovava proprio accanto alla porta, con gli artigli estratti e pronti a squartarlo. In entrambi i casi ebbe torto, perché il mostro era sparito. Non erano rimaste che le tremolanti luci della città in lontananza e il rombo del motore di qualche macchina di passaggio. Mark emise un sospiro di sollievo. Era stato solo un sogno. D'un tratto la porta gli si chiuse in faccia. Mark emise un piagnucolio sommesso per il dolore, mentre la porta di metallo lo aveva colpito in fronte. Poi si massaggiò la parte offesa e cadde riverso al suolo. "Ma che diavolo è stato?" gridò a nessuno in particolare. Lui non aveva toccato la porta e, anche se lo avesse fatto, non sarebbe stato certo così goffo da andare a sbatterci con la faccia contro. D'altra parte il vento non era abbastanza forte per chiuderla. Ad ogni modo stava cercando di convincersi che fosse stato proprio il vento, quando la sua mente cestinò questa spiegazione, dopo che ebbe udito di nuovo quella fragorosa e sinistra risata. Il rumore proveniva dritto dritto da fuori la porta, precisamente da sopra di essa. Il mostro doveva trovarsi proprio lì, sopra la cornice della porta. Mark si svegliò confuso. Era nella sua camera, nel suo letto. Si guardò intorno per assicurarsi che fosse veramente il suo appartamento. Sospirò di nuovo. Doveva aver avuto solo un brutto sogno. Doveva aver fatto uno di quei sogni strani per cui uno giurerebbe che sia tutto reale perché lo sente così, ma poi si rende conto che era solo un sogno perché era troppo strano. Mark rise un po' di se stesso, come se i mostri come quello esistessero veramente. Un dolore improvviso alla fronte lo fece fermare. Forse era stato reale e lui non si era ricordato di come avesse fatto a tornare giù. Mark rapidamente respinse l'idea. Forse era solo caduto nel sonno e poi si era risvegliato di nuovo, cose che possono capitare. Mark si alzò e andò a prendere qualcosa da bere in frigo. Afferrando un bicchiere lungo il tragitto, aveva aperto un cartone di succo d'arancia per colazione. Inclinò il cartone per versare il contenuto del bicchiere, quando il succo sciabordò sul bancone. Si fermò e lo fissò confuso. Poi si rese conto che c'era un sottile squarcio sul lato della confezione, in modo che quando il cartone fosse stato inclinato, il succo sarebbe uscito dalla fessura prima ancora di raggiungere la cima. La udì ancora. La risata sembrava provenire proprio dal suo appartamento. Si voltò rapidamente, controllando con circospezione la stanza per cercare il mostro. Poi si fermò, rendendosi conto di quanto fosse diventato paranoico. Doveva essere frutto della sua immaginazione. Il taglio nel cartone del succo doveva averlo fatto la sua ragazza come vendetta, perché di recente avevano avuto una discussione accesa ed erano anche arrivati alle mani. Mark ripulì il disordine e decise che non voleva nulla per colazione. Non aveva voglia di mangiare. Era preoccupato di come stavano andando le cose tra lui e la sua ragazza Beatrice.
Lui l'amava e voleva farle capire quanto fosse importante per lui, ma aveva bisogno di tempo per trovare le parole giuste per scusarsi. Accese la TV e la guardò per un paio d'ore, dimenticandosi dei suoi problemi. Ormai si era fatto mezzogiorno. Si alzò dal divano e andò in cucina, lasciando la televisione accesa. Aprì il mini frigo dove teneva gli alcolici, tirò fuori una bottiglia di birra e ne versò un po' nel bicchiere. Poi la lasciò quasi cadere, quando si accorse che quella non era birra, era semplice acqua. Mark aggrottò la fronte confuso e ne bevve un sorso per controllare. Non aveva torto, quella era solo acqua. Leggermente accigliato prese un'altra bottiglia, un'altra e poi un'altra ancora. Alla fine si rese conto che il contenuto di tutte le sue bottiglie di birra era stato sostituito da della normale acqua. Sospirò di rabbia e poi ecco che la sentì di nuovo. Mark sobbalzò. Era di nuovo quella risata. Nella sua testa cominciò a ripetersi che si trattava solo della sua immaginazione. Si sentiva solo un po' paranoico perché la notte prima aveva fatto un sogno che gli era sembrato reale. Beatrice avrebbe potuto fargli anche quello scherzo e non c'era nessun mostro. Scavò ancora in fondo al frigo per vedere se c'era rimasto qualcosa. Sapeva di avere sul fondo 2 bottiglie di vino e una di spumante, ma voleva tenerle da parte almeno per quando Beatrice lo avrebbe perdonato. Lanciò un'occhiata alle bottiglie e stava quasi per chiudere lo sportello, quando diede una seconda occhiata e solo allora si accorse che una delle bottiglie di vino mancava. Mark guardò lo scaffale dove teneva i bicchieri da vino e notò che ne mancava uno. Beatrice è abbastanza fuori di testa che sarebbe capace di fare anche questo, disse Mark con calma, sicuro che la colpevole fosse lei, anche se questa sarebbe stata l'ultima cosa che gli avrebbe fatto. Poi ecco che la sentì di nuovo. Mark si precipitò nel soggiorno, dove aveva lasciato la televisione accesa e dove gli era sembrato di sentire quella gelida risata. Sapeva che non era stata la sua immaginazione questa volta, la risata era stata reale. Chiuse lo sportello e corse nella stanza, abbastanza sicuro di trovarci il mostro. Infatti, quello si trovava seduto sul divano e stava sorseggiando un bicchiere di vino, guardando la televisione che era rimasta accesa. Il mostro si fermò e guardò Mark sorridendo. In una mano stringeva il collo della bottiglia di vino aperta e scuotendola leggermente verso di lui disse: «Vino?» Mark si fermò a fissare il mostro, poi rapidamente schizzò fuori dal soggiorno e tornò in cucina più veloce che poté. Il mostro era reale. Si aspettò che si sarebbe alzato da un momento all'altro e lo avrebbe raggiunto per ucciderlo e mangiarlo, perché è questo che fanno i mostri in fondo. Ma quell'essere era rimasto là e poteva ancora sentirlo ridacchiare dietro di lui. Mark aveva paura, sentiva che doveva cacciarlo via dal suo appartamento e dalla sua vita. Si guardò intorno nella cucina per cercare qualcosa da usare. Preso dal panico afferrò il coltello più vicino che riuscì a trovare e tornò in soggiorno, pronto ad affrontarlo. L'essere era di nuovo sparito nel nulla, senza lasciare traccia. Le uniche prove che aveva erano una bottiglia di vino e il bicchiere che gli aveva rubato. Mark si irrigidì. Forse stava impazzendo a causa del sogno che aveva fatto. No, io non sono pazzo. Questo non può succedere. Non succederà. Non voglio lasciarlo andare via come se niente fosse. Tornò sui suoi passi in cucina, dove lasciò il coltello. Se ne tornò in soggiorno e si sedette sul divano. Raccolse il telecomando e spense il televisore. Poi si mise a riflettere. Forse ho le allucinazioni. Forse sto impazzendo perché sono depresso, perché Beatrice è arrabbiata con me. Quello strano sogno che ho fatto deve aver solo peggiorato le cose. Mark si alzò in piedi e afferrò il telefono per chiamarla. Compose il numero e aspettò che lei gli rispondesse. Era così preso dall'idea di risentirla e di fare subito pace con lei che non si era accorto dell'oscura presenza alla finestra che lo stava guardando. «Ciao, Beatrice, sono io, mi dispiace per la discussione che abbiamo avuto e io... No, mi dispiace davvero, prometto che io...» Mise giù il telefono. Lei aveva riattaccato. Solo in quel momento gli sembrò di aver visto qualcosa alla finestra con la coda dell'occhio, ma quando si voltò quella cosa era sparita. «Ho intenzione di rimettere le cose a posto con lei», si disse, afferrando la giacca per indossarla. «Le chiederò scusa di persona». Mark fece un giro dell'appartamento, cercando qualcosa da offrirle come segno per le sue scuse. Aprì di nuovo il minifrigo per prendere la bottiglia di champagne, ma notò che non c'era più.
Allora pensò che le sue scuse sarebbero state più che sufficienti. Uscì dalla porta e andò da Beatrice. Mark stava camminando in fretta, ripassando nella sua testa il discorso che le avrebbe fatto. Per tutto il tempo che aveva camminato, aveva come avvertito la presenza di qualcuno alle sue spalle, che lo stava pedinando, ma pensò che probabilmente era solo lui ad essere nervoso. Mark raggiunse la sua casa e si fermò sui gradini. Aveva paura che lei non lo avrebbe perdonato e avrebbe deciso di rompere con lui. Allungò un pugno per bussare alla porta, ma quasi subito ritrasse la mano. Aveva paura. Forse era troppo presto. Mark sospirò e imprecò sottovoce, dicendo a se stesso che era un codardo. Girò i tacchi e se ne andò, senza accorgersi della fragorosa risata rivolta a lui e il suono di una finestra che si stava aprendo. Mark lasciò il bar in cui era andato a bere qualcosa per calmare i nervi, prima di affrontare Beatrice. Non si sentiva ubriaco, a dire il vero, nonostante tutto quello che aveva bevuto. Si incoraggiò, dicendo che ora sarebbe andato a chiederle scusa come un vero uomo avrebbe dovuto fare, e si avviò verso casa della sua ragazza. Mark allungò il pugno e bussò rumorosamente alla porta. Attese, nessuno rispose. Premette il campanello diverse volte e udì il suo squillo rimbombare dentro tutta la casa. Ancora nessuno rispose, stava iniziando a preoccuparsi. Bussò di nuovo alla porta e gridò il suo nome, ma ancora nessuno rispose. Allora provò a girare la maniglia della porta e si aprì. Che strano, pensò. Di solito lei teneva sempre la porta di casa chiusa. La prima cosa che notò entrando in casa fu la finestra aperta. I bordi di legno degli infissi sembravano essere stati graffiati da un gatto. Entrò nella sala da pranzo e la chiamò per nome. Si fermò quando vide la bottiglia di champagne sul tavolo. Era la stessa identica bottiglia che teneva nel suo frigo ed era aperta. La afferrò per esaminarla. C'era un bigliettino attaccato alla bottiglia. Mark lo aprì e lo lesse. Beatrice, mi dispiace tanto per il nostro litigio. Voglio fare pace con te perché ti amo con tutto il cuore e l'anima. Firmato Mark. Mark fissò il biglietto, guardando il piccolo cuore disegnato che seguiva la parola anima. Non ricordava di averglielo scritto. Beatrice? Gridò. Girò intorno al tavolo della cucina e il sangue gli si gelò nelle vene. Lui la vide, la sua amata Beatrice. Si trovava lunga distesa sul pavimento. Non si muoveva e i frammenti di vetri rotti la circondavano. Mark urlò e cadde a terra per prenderle gentilmente la testa tra le mani, ignorando i tagli che si stava procurando coi frammenti di vetro, che a giudicare dalla loro forma dovevano essere quelli di un bicchiere di vino. Le lacrime iniziarono a scorrere dai suoi occhi e la abbracciò. Sapeva che ormai lei era morta. Che dolce da parte tua. Mark si fermò e alzò lo sguardo. Vide il mostro. Era seduto sul davanzale della finestra e stava imitando la voce di Beatrice. Mi dispiace tanto se siamo arrivati anche alle mani. Mark lo fissò, mentre dentro ribolliva di rabbia. Sorega non da, shin da, doku da yo. E dopo lo beve, poi morì. Era veleno. E iniziò a ridere sempre più forte, portandosi una mano alla bocca per cercare di fermarsi. Pensi che sia divertente? Tu l'hai uccisa e adesso io ti ucciderò. Mark si alzò da terra e afferrò il collo della bottiglia di champagne. Sei matto? Mark gli tirò contro la bottiglia, ma il mostro riuscì ad evitarla saltando fuori dalla finestra prima che questa potesse colpirlo. Lo avrebbe ucciso, gliel'avrebbe fatta pagare. Mark si avvicinò alla credenza di Beatrice, dove sapeva che lei nascondeva una pistola per autodifesa. La tirò fuori e controllò il caricatore, dove trovò 4 proiettili. Erano più che sufficienti, a lui ne bastava soltanto uno. Mark corse fuori dalla porta, ma non c'era traccia del mostro, però sapeva che stava tornando al suo appartamento. Mark corse più velocemente che poté, ignorando i semafori del passaggio pedonale e le altre persone che passeggiavano tranquille per strada. Corse senza mai fermarsi. Una volta che ebbe raggiunto il suo condominio, arrivò di corsa al suo appartamento. Trovò la porta aperta. Entrò e la chiuse dietro di sé sbattendola. Il suo presentimento era fondato. Il mostro si trovava proprio lì. Era sdraiato sopra la sua libreria e tra gli artigli di una mano reggeva un bicchiere di vino e nell'altra una bottiglia. Wainga? Il vino è già finito? Mark si infuriò a quella provocazione
e gli puntò contro la canna della pistola. Poi sparò un proiettile. Il mostro balzò sul muro, lasciando il bicchiere di vino sulla libreria e aggrappandosi con gli artigli al muro, in modo tale che stava dando la schiena a Mark. Lui sparò una seconda volta, ma lo mancò. Il mostro si capovolse, in modo tale che ora stava guardando Mark, faccia a faccia. Il suo braccio sinistro e la sua gamba erano contorte in modo disumano. Sparò un'altra volta e il mostro cadde a terra, a quattro zampe. Mark gli sparò ancora una volta e il mostro scartò di lato per schivare il proiettile, poi si aggrappò di nuovo al muro, stando lì a fissarlo. Mark fece un ultimo estremo tentativo e pieno di rabbia e rancore si avvicinò al mostro, puntò la canna della pistola contro la sua fronte e premette di nuovo il grilletto. Nulla, non successe nulla, perché erano finiti i proiettili. Il mostro rise follemente. Feiru, hai perso. Mark era furibondo. Usò il calcio della pistola per colpire il mostro, ma quest'ultimo strisciò di lato, afferrando il bicchiere di vino che aveva lasciato sullo scaffale della libreria. Poi glielo gettò contro. Mark riuscì ad intercettarlo, in tempo per schivarlo, ma non riuscì a schivare in tempo la bottiglia di vino che il mostro gli gettò subito dopo, che lo centrò in mezzo agli occhi. Mark svenne. Quando Mark riprese coscienza, si trovava faccia a faccia con il mostro. Quest'ultimo era aggrappato al soffitto, le braccia e le gambe flesse all'angolo di 90 gradi, in modo tale che lo potesse guardare. La sua maschera era cambiata di nuovo. Il luminoso sorriso sul lato nero della maschera era scomparso e una smorfia arrabbiata aveva preso il posto su quello bianco. Poi, con una voce cupa e priva della giocosità di prima, disse: Omae wa omoshirou kunai. Sei noioso. Fece un ringhio e poi un sibilo. Infine si avventò su di lui. Più tardi quel giorno la polizia arrivò a casa di Mark perché i suoi vicini di casa avevano sentito dei colpi di pistola. Mark fu trovato morto, con segni di artigliate su tutto il corpo e la gola squarciata. La causa dell'uccisione di primo impatto sembrava essere un grosso animale e l'intero appartamento, le pareti e persino il soffitto erano ricoperti di segni di graffi. Solo quando la polizia notò le impronte umane di sangue vicino alla finestra, intuì che l'assassino doveva essere una persona. Dopo un'ulteriore ispezione del corpo, fu ritrovato inciso qualcosa sulla fronte di Mark. Taikutsu na, noioso. E questa, Proxy, era la storia di Kagekao. Se volete sentire altri racconti come questo, lasciate un like al video e commentate per farmi sapere che ci tenete. Nel commento fissato troverete anche un link con un modulo per consigliarmi gli argomenti da trattare per un prossimo video. Detto questo, io vi saluto e da Amy, out!